SWAT, uccidi la squadra nemica perché noi i colpi... Io mi ricordo che SWAT vuol dire quando si sfondi in un edificio Ah, i colpi alla testa, capire Sopra il centro Minchia, quanto stanno sopra questi? In realtà, no Aia, sopra... Ancora più sopra? Preso il portale Che culo Come è morto? Mi devo tagliare la porta qui Un'altra morta Bravo, lino Middle, middle Due Bravo, sono un'altra Ok, è centro adesso Ok Vado Ma sono tutti sopra? Sì, basta Mi sento sparare ma non li vedo Sono ca... Muto, ma non sapevo che ci fosse il vuoto Ma lo sapevo Bravo, lino Centro, centro Questa Presa Hedge, p***o Eh, uis Sopra di me No, dai, non te la metti per kill Headshot Pochi sono di me Non ti riesco a prendere È morto tranquillo Però ho 20 HP Morto Oh un altro da me Tanto ti commenta la lobby Dai Eh Lino io c'ho 10 HP Mi sparano sono morto Ecco infatti Non capisco da dove Devo scappare Devo andare via Devo proprio via io da qua Morto un altro Un altro Non li trovo più Non li trovo più Stronzo Dietro di me Ne ho due addosso Ma perché se mi prendi? Dietro di me Sono morto? Sono dietro di te Oh ok Qua Di dietro? Due di me Buono Ok Middle Sopra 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 Drettino Eh uno è mid con 40 HP Morto Il G Oh mamma Qua abbiamo giurato Madonna 20 kill Il Leo Buono Buono Buonissima